musica oggi stiamo imbarcando su Rishiri stiamo partendo per andare a Rishiri qua siamo in Siberia, mare semi-chiazzato sgombro qua sull'isola di Rishiri, nord ovest del Giappone un'isola impressionante con in mezzo questa cima stupenda oggi attacchiamo la cima signori partendo qua per strada la cima è quella lì guarda che lontana che è ragazzi mamma mia lunga lunga questa cima lì in fondo è lontanissima guarda che colosso questo è l'ivacuo di Rishiri lontanissima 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 guarda il tetto qua cimma dura questa vento boia qua che le dano le stelle in piedi equilibrio e c'è la prezza su Rishiri qua quasi sul fungo sommitale qua quasi sul fungo sommitale qui siamo in mezzo ai funghi sommitali ambiente patagonico arrivati prima della cima madonna madonna c'era il dente là che spunta con dietro le nuvole ho un sogno essere qua con le nubi basse in cima da soli cima patagonica col mare mamma mia io non parlo e quindi avete fatto bisogno di tempesta a bufera siamo arrivati su in cima una cima che si incorcele ben poche volte Che meraviglia ragazzino l'altrone, una delle cose più belle che ho visto in strada. Wow! Sto dicendo della vita signori eh! Oggi qui ringrazi gli insieme l'anerea! Red safe! Tutto Beatriz andка! Asi studiare betて in cui giocare.... compare a st 24 anni per giocare e bordo... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.